Sono ancora qui, ad ammirare l'unica donna che abbia mai amato. Tu, signora, mio primo desiderio mi sfuggi, timida amante che si concede solo in parte. Ti ricordo fino all'infanzia, quando sfidando la collera di mia madre mi sdraiavo per ora nell'umida erba pur di ammirarti. E tu non sussultassi nemmeno quando finalmente riuscii ad abbracciare con quel gelido pezzo di metallo e lenti te. Finalmente potei guardarti in viso, quanto eri bello, ogni notte di più. Quelle che sulla tua pelle chiamano imperfezioni sono realtà fintinei, che fanno risaltare la tua bellezza. E poi andrei a guidarla in mia gioia a tutto il mondo, ma lui mi derise. Galileo, Galilei e la mazza Bibbia mi chiamavano. Ma come si può eliminare Dio con le stelle? Non poteva che essere lui a creare un così perfetto meccanismo di moti. Spiegami perché non mi ha accettato che scienza e fede si rispecchino nell'altra.